ecco fatto che ciuchino va a cercare fione si spaventa faccio io principessa principessa fiona principessa dove sei è spettrale qui non gioca i quattro cantoni vada no no aiuto shrek shrek no sta tranquillo sta tranquillo cos'ha fatto la principessa sono la principessa sono io in questo corpo mio dio ti sei pappata la principessa mi senti principessa ascolta continua a respirare ti tirano fuori da lì shrek shrek sono io questa principessa che cosa ti è successo sei diversa sono brutta va bene beh sì è stato qualcosa che hai mangiato l'avevo detto a shrek che i topi non andavano bene sai quello che mangi ho detto no io sono sempre stata così da quando riesco a ricordarmi che vuoi dire se ti non già mai vista così le altre volte perché mi succede solamente quando cale il sole di notte in un modo di giorno in un altro questa sarà la norma finché non riceverai il primo bacio d'amore allora avrai dell'amore la forma oh è bellissima non sappiamo scriversi così è un incantesimo quando ero piccolina una strega mi ha fatto un incantesimo tutte le notti mi trasformo così in questa orribile orrenda bestia sono stata messa in una torre ad aspettare che il mio vero amore venisse a salvarmi per questo devo sposare loro far qua domani prima che il sole cali e lui possa vedermi così va bene va bene calmati non è poi una tragedia non sei tanto orrenda bene bene non ti metti non sei orrenda ma tu sei così solo di notte c'è che orrendo 24 ore al giorno ma ciuchino io sono una principessa e non è così che una principessa dovrebbe essere principessa e se per caso tu non sposassi farqua io devo farlo solo il bacio del mio vero amore romperà l'incantesimo ma sai tu sei una specie di orchessa e shrek avete moltissime cose in comune shrek io stacco ciao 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 ciao